E loro non sanno. E loro non sanno di quante volte mi sento sconfitta, di quante mattine giro a vuoto le lunghe strade delle verdi vallate, sola tra i miei pensieri, afflitta, sconfitta e con le lacrime che a stento riesco a trattenere. In quel momento c'è il nulla intorno, sola e con la musica che evidenzia il mio stato d'animo. E cominci a pensare, a rimuginare. E si fanno avanti i se, i forse avrei dovuto, i e se io un domani, e un pensiero tira l'altro. E si accavallano, uno per uno. Non c'è posto alla consolazione, non c'è posto al coraggio. È solo un accavallarsi di pensieri negativi. E loro non sanno quante volte le sconfitte mi hanno buttata a terra. E loro non sanno che in quel momento niente può tirarmi su. È un po' come saltare da un ponte, legati con la fune ai piedi, ma con la paura di fare il grande salto. Hai paura di quelle tante emozioni che nel nostro vivere sono moltiplicate. E loro non sanno che il mio vivere è legato a te. E loro non sanno che se tu cadi, cado anch'io. E loro non sanno.